Il cielo è di tutti. Qualcuno, cala saluta, mi spieghi questo mistero. Il cielo è di tutti gli occhi, di ogni occhio e il cielo intero. E il mio guanno lo guardo. E del bambino, del vecchino, del re, del artulano, del paese, del spazzino. Non c'è il povero, tanto povero, che non ne sia padrone. Il canilio non spavolito, ne ha quanto il leone, il cielo è di tutti gli occhi. E di ogni occhio si vuole, si prende la luna intero, la stella cometta il sole. Ogni occhio si prende ogni cosa, e non manca mai niente. Chi guardo il cielo per ultimo non lo trovo meno splendente. Spiegatemi voi dunque nel in prosa o in versetti. Perché il cielo è uno solo, e la terra è tutta seppirizzetta.